Ciao amici e amiche del segno del leone, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World, è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 13 al 28 agosto, dove troveremo la luna piena in pesci. Vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più e se volete potete integrarla col vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso possiamo partire con la lettura. Andiamo ad accendere la nostra luna. Vediamo dal punto di vista astrologico cosa aspettarci. Questa luna piena in pesci ci porta a un periodo adatto per la riflessione e per la ricerca a livello interiore e spirituale, ma non solo ci può aiutare a sviluppare maggiormente la nostra sensibilità, il nostro intuito, può essere un momento adatto per porre fine ai dubbi, ai conflitti, di allontanarci un po' dalla realtà per scoprire i nostri veri sogni e desideri. Essendoci un alto livello di empatia, possiamo percepire meglio attraverso i sentimenti e le emozioni e pensare e concentrarci alle cose più importanti. Di contro dobbiamo fare attenzione sia per noi stessi che per gli altri alla troppa sensibilità, nervosismo, irritabilità, si possono ripetere vecchie esperienze, ricordi spiacevoli, lo stato emotivo abbastanza instabile, si rischia di impantanarsi un po' nelle illusioni, nei dubbi e nelle incertezze, forse anche nelle paure. Abbiamo visto i pro, i contro a livello astrologico, adesso partiamo con l'oracolo dove il primo messaggio, quindi sappiamo che il nostro punto di partenza è intorno al 13 agosto è con questa energia e che in realtà è una bellissima energia perché ci parla di manifestazione, di un momento propizio per stabilire i nostri obiettivi, di cogliere le opportunità, ci possono essere degli eventi inaspettati, quindi qualcosa a sorpresa, anche delle situazioni che ci possono permettere di uscire dalla nostra zona di comfort e iniziare una cosa nuova. Quindi abbiamo questo bellissimo punto di partenza e vediamo come proseguono le energie. Abbiamo primo quarto e che è perfetta, diciamo, in questo periodo. È vero che ci parla di sospensione, probabilmente alcune cose si possono muovere abbastanza in fretta e dobbiamo prepararci a un cambio di direzione o a vivere un momento di equilibrio precario. Ecco che qui, quando ci si trova in questo tipo di energia, di fase, dobbiamo trovare sia motivazione oppure focalizzarci sulla nostra motivazione a continuare una specifica cosa. Quindi rimanere sul pezzo, verificare quello che abbiamo a disposizione. Ci sono delle nostre sfide che dobbiamo affrontare perché ci mettono alla prova nella nostra volontà. Quindi qui ci dobbiamo chiedere: okay, c'è un ostacolo, ma questo ostacolo può essere superato? Come posso farlo? Oppure se è un ostacolo, è un qualcosa che continua a ripetersi e forse quella cosa non fa per noi, ecco questo è un momento di verifica decisivo, importante anche ai nostri obiettivi. Certe volte alcune cose non arrivano ad ostacolarci, perché, per forza dobbiamo, affrontare le cose in un certo modo, forse le dobbiamo cambiare, forse, dobbiamo modificare direzione, forse come vi dicevo quella cosa non è adatta a noi. Quindi secondo me quando arriva una certa indicazione vuol dire che è un momento di verifica importante. Il Resbat va a sottolineare proprio
il punto in cui c'è un risveglio, un momento di consapevolezza, un momento di anche possibile radicamento e di vivere un'esperienza che è talmente forte, talmente importante che ci può aiutare nel nostro percorso. E poi andiamo a vedere adesso gli altri suggerimenti dell'oracolo dello sciamano. Allora, vediamo quali altri suggerimenti troviamo. Abbiamo un buon punto di partenza che ci parla, è vero, di manifestazione, di realizzazione. Probabilmente ci sono alcune cose che in corso d'opera dobbiamo verificare e dobbiamo comprendere, e con la carta il vento il messaggio è che in effetti qualcosa è già pronto per essere trasformato, può essere un'idea, un'abitudine, una prospettiva, e quindi lasciare andare il bisogno di controllo, abbandonare forse un'abitudine, di aver, fiducia, determinazione, quindi portare avanti, una sfida, di agire per il bene comune. È tempo di rinnovare. Può essere un vecchio modo di fare, che non funziona più, e infatti diciamo, come vedete, calza, in modo preciso con quello che stavo dicendo prima. Quindi vuol dire che qualcuno da lassù vuole darvi questo messaggio molto, molto importante. Quindi quando qualcosa è pronto per essere rinnovato, vuol dire che ci sono le energie giuste e si può fare in questo momento per poi poter realizzare e metterci nel giusto percorso. Il Gran Turco appunto parla di abbondanza. È un numero 10, abbiamo anche qui un numero 10, può essere, importante per voi, magari risuona in qualche modo. Di sicuro come numero 10 ha a che fare con non solo con la conclusione di un ciclo, ma il possibile nuovo inizio, quindi di entrare immediatamente in una nuova fase. E visto che è una carta di abbondanza, di cogliere i frutti del nostro impegno, ci parla di realizzazione, di sogno, di anche di semi coltivati con dedizione e fiducia. Quindi che cosa ci sta dicendo? Che da un lato siamo già pronti a cogliere degli eventi felici, belli, fortunati, abbondanza per semi e cose che abbiamo coltivato precedentemente, e quindi siamo pronti a raccogliere, e allo stesso tempo magari nella chiusura di questo ciclo siamo pronti per affrontarne e prepararci ad un altro, quindi a piantare nuovi semini di abbondanza, appunto quelli che andremo a cogliere successivamente. L'ultimo messaggio arriva dalla carta il bastone, bellissima energia, poi anche legata al fuoco, al vostro elemento. Come significato specifico di questa carta ci fa capire che può avvicinarsi un momento importante per noi per esplorare il nostro modo di fare e di gestire le cose. Quindi il nostro potere nasce dal cuore, non dal controllo, e quindi sfruttare la nostra saggezza interiore, le esperienze che abbiamo già fatto, cercare una via di mezzo, trovare equilibrio quando agire e quando fermarsi, e aver consapevolezza nei nostri movimenti, no all'impulsività, valutare, per fare appunto delle scelte consapevoli, quindi di usare la volontà, ma lasciarsi, allo stesso tempo guidare, quindi trovare quel giusto equilibrio e che per voi sarà vincente. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete, in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e il settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna. Ciao!